Ciao bambini e bambine, eccoci di nuovo qui. Oggi parleremo dei suoni duri di K. K come cane. Con le vocali A, O, U, la K assume un suono che viene definito duro. Parole come casa, computer e cuffie. Ora scrivetele sul quaderno e fate i disegni. Altre parole con i suoni K, CO, Q sono zucca, cavolfiore, caffè, carota, bistecca, coltello, cocomero, cioccolato e cuore. Prendete adesso il quaderno delle scritture per eseguire pagina 42 e pagina 43. E ora mettiamoci subito al lavoro. Ciao ciao, a domani!